fiore eterno supplica del sospiro fiore grandioso, divino, snervante fiore di fauno e di vergine cristiana fiore di venere furiosa e tuonante fiore mariano celeste e calmante il fiore che evita e azzurra fontana dell'amore giovanile arrogante che nel suo calice rischiara le ansie azzurra fio azzurra fio Grazie a tutti